Allora, mister, premesso che nessuna partita è facile, questo lo sappiamo, devono essere 3 punti, 3 punti sono arrivati, forse con un po' di rammarico e timori, visto che non siamo riusciti a concluderla un po' prima come poteva essere. No, rammarico no, sapevamo che nelle ultime 2 partite avevamo fatto 2 pareggi, che davanti avevano giocatori comunque di qualità. Non c'è nessun rammarico perché abbiamo portato a casa 3 punti e abbiamo concesso pochissimo, quindi siamo soddisfatti. Che cosa ha pensato quando il Chions ha accorciato le distanze? Niente, non ho pensato a niente, ho pensato solamente che dovevamo andare avanti a fare quello che stavamo facendo perché è stato un episodio che può succedere. Tra l'altro un gol diciamo scaturito da un'azione personale, quindi in quei casi là bisogna magari premiare anche la bravura, no, dell'attaccante, alle volte può succedere come diceva lei. Ok, poi possiamo parlare dei nostri 2, perché se no mi sembra, se volete commentiamo ancora. A Valenta gli ho fatto i complimenti, ottimo, è veramente bravo, ha fatto un bellissimo gol, bravo Bangal, bravo Sanat, bravo Marcandella, che hanno risolto una partita non facile, per nulla facile, perché il loro atteggiamento era un atteggiamento, diciamo, per stare tutti dietro la linea della palla, e queste partite sono difficili. Condizione di Boscolo Papo, che abbiamo visto che non era neanche in panchina? Ha un problema che valuteremo nei prossimi giorni. A distanza di 4 giorni dalla sfida di mercoledì, quali sono stati i progressi che ha visto su Mestre? Ma io non mi faccio condizionare poi da una partita, so che questa squadra, lo dico spesso, è dentro un percorso. Abbiamo giocato 2 turni infrasettimanali, siamo forse stati l'unica squadra che invece di giocare i sabati ha sempre giocato la domenica, quindi con solo 48 ore di recupero abbiamo perso tutti e 2 i turni infrasettimanali. Non è un alibi perché non me ne voglio prendere e non sono abituato a prendermene, però sicuramente contro 2 squadre che stavano sopra di noi abbiamo perso. Però ripeto, se andiamo a vedere oggi l'approccio che hanno avuto i ragazzi, la dedizione e anche la fatica, perché abbiamo fatto 7 partite in 25 giorni ed è un impegno non solo fisico ma anche mentale importante, quindi io ho fatto i complimenti ai ragazzi e da settimana prossima ci concentriamo sulla prossima, che è Montecchio. E fra 2 settimane a Treviso? C'è la prossima che è a Montecchio. Sì, e quello successivo, ok. C'è la prossima a Montecchio, perché è corretto guardare di partita in partita e ripeto, questa non era una partita semplice per l'approccio che ha avuto il Chions, molto ordinato, e siete stati bravi a sbloccarla, quindi devo fare solamente i complimenti ai ragazzi. Davide, anche oggi è una tacca, nel senso che hai ribadito in gol il rigore di Bangal e oltretutto, insomma, per quanto poco sei stato giudicato dai signori qua a fianco, anche per questa volta è il miglior giocatore del match. Ci racconti un attimo il rigore e il tuo gol? Sì, intanto vi ringrazio per il premio. No, il rigore sono andato convinto sulla ribattuta e fortunatamente la palla mi è arrivata lì, ci ho creduto e l'ho ribadita in porta, quindi sono contento del gol, della vittoria e della prestazione, insomma, della squadra. L'importante alla fine sono i 3 punti. C'è qualcuno in particolare a cui vuoi dedicare il gol e anche la vittoria del premio come migliore del match? Sicuramente la dedico alla mia ragazza, a mio figlio, e adesso me ne sta per nascere un altro a giorni, quindi la dedica è perfetta, cade a pennello, insomma. Per il resto, che partita è stata? È stato importante sicuramente approcciare bene nel primo tempo. Sì, sapevamo che sarebbe stata una partita complicata, anche perché loro erano tutti chiusi in 2 linee molto stretti. Siamo stati bravi a sbloccarla, perché in queste partite qua la cosa importante è sbloccarla. Siamo partiti forte, abbiamo continuato forte, dopo abbiamo avuto un po' il secondo tempo un po' di difficoltà, però insomma siamo riusciti a
a gestire la partita e a portare a casa i 3 punti. Insomma, la cosa importante, come ho detto prima, è quella, insomma. Sembra che con l'andare del tempo, è normale anche che sia così, certi automatismi anche lì davanti si stanno facendo un po' la differenza, no? Cosa ne pensi da questo punto di vista? Noi in settimana lavoriamo sempre, lavoriamo molto forte, il mister ci chiede delle cose, abbiamo bene in testa cosa dobbiamo fare e cerchiamo di seguirlo. Poi ovviamente ci sono partite in cui le cose possono venire meglio, altre in cui possono venire un po' meno, come è successo mercoledì. Però noi cerchiamo sempre di dare il massimo e di uscire dal campo nonostante il risultato, sempre dando il massimo, che quella è la cosa che ci chiede il mister prima di tutto. E dopo, se ovviamente viene il risultato, la cosa certo è meglio così. Mi sbaglio, c'è l'automatismo anche in occasione della seconda rete, un certo tipo di automatismo. Sì, la seconda rete, se non ricordo male, è stata una riaggressione, abbiamo recuperato palla, dopo io l'ho data a Bangal, è stato molto bravo lui, però noi abbiamo come ideologia quella di andare sempre forti in avanti, quindi è stata una cosa che proviamo, insomma, la riaggressione forte appena perdiamo palla e dopo è venuto il gol, quindi meglio ancora, insomma. Esatto. Quindi Marcandella assist e Marcandella goleador. Sì, perfetto, se tutte le partite così sarebbe bello.